Non ho i soldi, dice allo spacciatore il cliente pusher a sua volta arrivato in bici. Ah, me li darai, risponde flemmatico l'altro pusher, il rifornitore, quello con cappellino nero in testa mentre tra le mani conta la mazzetta di banconote da 50 e 20 euro. Ecco l'audio originale. Siamo a Mestre, in Viale San Marco, alla canonica della chiesa San Giuseppe, a 2 passi da San Giuliano, direzione Venezia. Già nelle mani della polizia la targa dell'auto del pusher, impressa e indelebile nei filmati, così come i volti dei due giovani, dall'aspetto 20 anni o poco più. E quanto raccontano le immagini della telecamera che Don Natalino Bonazza, parroco della chiesa San Giuseppe, ha installato proprio davanti alla sua canonica, e qui che in maniera disinvolta e senza scrupoli avviene lo spaccio con tanto di cessione di soldi e droga. Le immagini parlano da sole. L'episodio è nato dal fatto che ho sentito delle voci un po' esagitate mentre ero in casa. Prima di tutto ho controllato che cosa avveniva all'esterno visionando il filmato della videocamera, e per la prima volta ho visto un episodio del genere. La cessione di droga giovedì scorso, 4 luglio, poco prima delle 20:30, spaccio avvenuto sotto gli occhi di Don Natalino che, dopo aver visto quanto stava accadendo proprio fuori casa, è uscito ad affrontare due spacciatori saliti in auto ad attendere i clienti cui cedere la sostanza stupefacente, da cui si è sentito rispondere che cercavano un posto tranquillo per parlare. Penso che questa gente che probabilmente viene da fuori cerchi sempre dei luoghi nascosti. La telecamera posizionata per monitorare quanto accade in questo angolo buio, specie alla sera, quando diventa il ritrovo di giovani sconosciuti, dice il prete. Il senso anche di questa videocamera serve come deterrente, perché purtroppo questo angolo del piazzale della chiesa, soprattutto di sera, può diventare un posto un po' pericoloso, mette un punto di passaggio per tante persone che abitano nei quartieri qui vicino. Il monito è l'appello del Don alla sua comunità. Ora che è estate, usciamo per una passeggiata, popoliamo la nostra via per non lasciarla in mano a criminali sbandati. La richiesta. Dobbiamo tornare a vivere il quartiere e non ritirarci come se fossimo degli assediati nelle nostre case.